Disparuit? Vi chiedo solo questo. Datemi una mano a costruire una nuova Roma. E voi vorreste diventarne il re? Lasciatelo parlare! Vogliamo una Roma che sia giusta, in pace e patria di ogni cittadino, non solo per i privilegiati. Non sei tu privilegiato quanto me? Ma almeno non sono un dittatore. Sono state le genti di Roma a darmi questo incarico. Avrei dovuto forse rifiutarlo? Avreste dovuto pensare a Roma prima che a voi stesso. Unificherò la Repubblica. Senatus Populusque Romanus. Per il Senato e il popolo di Roma. Repubblica? Parlate di Repubblica e sognate una corona. Marco Antonio mi ha offerto una corona alla festa dei Lupercali. L'ho rifiutata. E che fantastico giochetto. Non vi serve una corona. Vi hanno già eletto addio! Vota per me, Gaio Cassio Longino. Realizza con me il mio sogno per Roma. E le rivalità saranno scordate. Senatori, pare che la guerra sia finita. I tamburi del dissenso suonano forti come non mai. Roma non sarà mai più una monarchia. Bruto forse cerca una qualche rivoluzione. Ma contro chi, amico mio? Vogliamo entrambi la stessa cosa. Come potete dirlo dopo esservi proposto come un dio agli occhi dei romani? Do solo voce alla gente! Vi siete preso i diritti di ogni cittadino? No!
Il popolo, accecato dal patriottismo e mosso dalla paura, ha offerto ogni suo diritto al suo capo in piena libertà. Chi vi ha reso il capo di Roma? La città eterna stessa! Non si può ragionare con Cesare! Senatori, abbiamo ancora diritto di parola! Ascolterò le vostre opinioni! Cesare si degna di ascoltare! Gioite, romani! Figlio mio. Il tiranno è morto! Siete tutti liberi! Ti conosco. Tu che colpisci stando nell'ombra. La stessa fine colpirà ogni despota. Alla fine è impossibile non diventare come ti immaginano gli altri. Ed io ero un dio! C'è un nuovo credo adesso. Roma è eterna! Non cadrà mai per mano vostra. La libertà non si concede, Cesare. La si prende. Requiescat in pace, Cesare. Capisci che hai fatto? Cesarione poteva salire sul trono di Roma. Ascoltate le urla che si alzano. Dicono che siete la sgualdrina di un re morto. Sono ancora la tua regina. Voi non siete altro che la regina della menzogna. Ho combattuto per voi per 5 anni. La nostra gente vi adorava. Apollo d'Oro è morto per voi, per l'Egitto. Per l'Egitto? Io sono l'Egitto. Diventate il sovrano che la gente merita. O presto la mia lama vi attraverserà la gola. Sarete l'ultimo dei faraoni. Chissà come se la passa. Bayek. Cesare è stato assassinato. E Settimio ha fatto la stessa fine. Ora abbiamo un nascondiglio al centro di Roma. Ma nessuno sa della nostra esistenza. Come Amon, noi siamo gli occulti. Io credo in te. Che ironia questa libertà. Siamo liberi l'uno dall'altro, eppure non riesco a provare alcuna gioia.
Dobbiamo andare avanti. Alimentare questa poetica tempesta di sangue. Noi continueremo a danzare e loro moriranno. Noi veniamo dall'oscurità e nell'oscurità dobbiamo rimanere. Gli uomini non possono essere eterni, ma questo credo lo sarà. Questo credo sarà tutto ciò che d'immortale avrà il mondo. Via di qui. Siete liberi. Non voglio tornare a casa da solo. Ho paura. Dobbiamo portarlo a nascondiglio. No. Ti porto a casa. Non dobbiamo lasciarci affliggere da nulla, perché la vita è un soffio e il tempo non si ferma. Ma io non sono più quella che ero. Io ho rinunciato a tutto l'amore che avevo. Ho abbandonato Aya. Ho ucciso. Ora sono l'occulta, nota come Amulet. Che le vittorie siano numerose. Papà, salta. Thank you.